Buonasera a tutti amici da Napoliello87 e Forza Naples. Allora, parliamo della partita di questa sera. L'Inter che vince sul Lecce, la prima a San Siro di Conte, ma di Lukaku e anche di Sensi e Barella. Un Inter, diciamo, che ha gestito la partita, l'ha controllata, l'ha portata a casa facilmente. Il Lecce che si è visto solo nei primi minuti, poi è scomparso, è venuto fuori l'Inter, è venuta fuori una bella Inter, un bel gioco dell'Inter, bella da vedere, dei passaggi diciamo precisi. Poi si trovavano 1-2 fra le linee di attacco, fra il centrocampo. In 3 passaggi hanno tirato in porta e hanno fatto gol. I 2 gol bellissimi, tutti e 2 da fuori, sia quello di Sensi e sia quello di Brozovic, il primo gol. Il primo tempo lo chiudono per 2-0 l'Inter. 2 gol nel primo tempo e altri 2 gol li siglano nel secondo tempo. Ma si è visto già la mano del mister, di Conte si è vista, non solo in questa partita, ma si è visto anche nel precampionato la mano di Conte. Qui l'ha confermato, cioè grande partita anche degli esterni, Asamoah e Candreva che hanno fatto una grande partita. L'Inter che ritrova Candreva perché era scomparso, vi ricordate con Spalletti? Cioè, non si capiva più chi era Candreva, se era sempre lui o era un morto scavato. Ora è ritornato con Conte, proprio l'allenatore che l'ha avuto anche alla Juventus. Candreva che fa anche gol questa sera. Oltre a Candreva segna Politano, vabbè, aveva fatto gol, poi gli è stato tolto per fuorigioco. Poi hanno fatto gol, diciamo, i nuovi acquisti Lukaku e Sensi. E che gol quello di Sensi! Poi Lukaku da vera punta reattiva lì avanti, prende il pallone e la spinge dentro dopo un tiro, ora mi viene a mente forse di Lautaro che vabbè, gli va sul portiere, il portiere non arriva e Lukaku la spinge dentro. Molto reattivo, come una vera punta, Lukaku riesce a buttarla dentro e firma così diciamo il 3-0. Poi viene il 4-0, appunto. Comunque l'Inter ha controllato la partita, l'ha gestita bene, si è portato un risultato a casa meritatissimo. Povero Lecce, purtroppo come prima giornata gli viene incontro una squadra come l'Inter che lotta per il campionato. Cioè, è inutile nasconderci perché l'Inter insieme alla Juventus e insieme a noi sono le 3 squadre che lottano per questo campionato a momento, poi vedremo, però sono questi 3 nomi, eventuale sorpresa che penso non ci saranno. Comunque bene tutti da parte dell'Inter, subiscono davvero poco, anche Ranocchia ha fatto bene stasera in difesa, cioè è stata una bella Inter, anche quando è entrato Barella, ci ha messo del suo a recuperare i palloni come fa lui, di forza. Insomma, si vedeva che era un'Inter vogliosa, che voleva prendere da subito il risultato, e Conte così ha messo lo zampino su questa partita. Ma non solo Conte, l'hanno messa anche i nuovi acquisti, meritata come ho appena detto. Fatemi sapere voi cosa ne pensate di questo risultato 4-0, poker dell'Inter su Lecce. Povero Lecce, poveri amici leccesi che saranno piato 4 polpette, saranno dure da digerire, ma è l'Inter, dovete capire pure voi. Cioè, siete venuti in Serie A, la prima con l'Inter a Milano, ve lo potevate aspettare. Fatemi sapere nei commenti cosa ne pensate, lasciate tante like se vi è piaciuto il video, ma soprattutto venite sotto il video ed iscrivetevi al canale di Napoliello87. Buonanotte a tutti da Napoliello87 e Forza Napalessa!